sanno di gelsumino le notti di gaeta e la luna tutta intera cresce attraverso il cielo lentamente le barche fino all'aurora si spengono spingono l'acqua alla collina di fornia e intanto nell'oscura magia della spiaggia c'è un poeta che recita rimbo nel silenzio delle onde è la voce di moncef la voce del deserto che salva i pescatori dal naufragio e li guida alla costa fino alle grandi rocce ci sono gatti sui muri di gaeta e rovine che nascono fra le piante e tutte le illusioni vanno a riflettere in una cappella d'oro addormentata in mezzo alla città grazie